santa scolastica tu segui benedetto nell'ascesa ammiri la sua vita di preghiera la dura penitenza vuoi seguire il tempo del lavoro consacrare l'appello del vangelo ti incoraggia lasciate al mondo il lusso e la ricchezza l'argento e l'oro rubano i ladri marcisce quel che viene dalla terra il mondo si divide e si combatte la vanità lo veste e lo denuda e schiavo della moda che vaneggia e spesso ride su colui che piange ti incanta ormai scolastica l'invito chi vuol venire dietro a me rinneghi se stesso doni tutto a chi è povero prenda la croce e faccia come me l'uccello ha per riparo il proprio nido la volpe trova dove rifugiarsi il cristo sulla terra non a casa di nulla mai può dire questo è mio il cuore di scolastica anela qual cerva nel deserto a questo bene pensando al salvatore in povertà si dona tutta a te o buon signore e dietro a lei un popolo di vergini divengono caste povere obbedienti il canto della lode e il loro cibo e di servire poveri e malati alle fanciulle parlano di dio additan gli ideali di virtù la gioia del donare per amore e di amare ciò che il cielo dona ma quando volge l'ora più preziosa ti incontri col signore a contemplare la verità divina dei misteri e godi già la pace dei beati si sono moltiplicati i monasteri e tu segui da tutte le sorelle ognuna ti vorrebbe a sé vicina a tutte fai sentire il tuo amore lo sa gesù che senti d'essere l'ultima e le presenti a dio continuamente son benedette tutte dal signore il padre figlio e spirito divino adesso